In mezzo c'è una palla, è calda e tutta gialla, intorno in una giostra gli gira casa nostra, con sette altri pianeti, veloci come atleti, al sole vanno intorno, giorno dopo giorno. Il primo è Mercurio, di tutti il più veloce, la sua temperatura, ahimè, è proprio atroce, Venere si accende, la sera tutta bella, Venere è un pianeta, ma finge il testo e stella, la terra è casa nostra, ci accoglie generosa, teniamola pulita, perché è troppo preziosa, al quarto posto Marte non è un pianeta grosso, però che bel colore, lui è il pianeta rosso. In mezzo c'è una palla, è calda e tutta gialla, intorno in una giostra gli gira casa nostra, con sette altri pianeti, veloci come atleti, al sole vanno intorno, giorno dopo giorno. E' il turno ora di Giove, di gas un bel gigante, di lune tutto intorno, ne ha davvero tante, Saturno è il più leggero, di certo è tra i più belli, il titano ha sempre intorno, nei suoi preziosi anelli, Urano è un po' inclinato, ciò provoca dei danni, perché una sua stagione dura 21 anni, il tunnel più lontano, azzurro come il mare, è il più tempestoso del sistema solare. Grazie.